Andiamo a fare un po' di casino Ehi che bella ragazza, porca puttana Ciccia però mi, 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 dai Rivolgimi un po' la parola Ciccia, dai Cosa, cosa hai detto? E tu, tutta sola soletta Ciccia, vieni con me a farti una passeggiata al mare Dai Ma che la polizia mi cerchi Dai ciccia E vieni, andiamo? Cosa ti ho fatto? Cosa ti ho fatto, brutta stronza Eh, cosa ti ho fatto? Cosa ti ho fatto? Mi devo dare colpi nella figa Brutta stronza Eh, vieni qui, vieni qui, vieni qui, polizia Cosa che fai? Cosa che fai? Bam! Ba-bam! E ora ragazzi, dobbiamo fargli assaggiare la minigun Bam! Raga, raga Dai Bam! Qualcuno vuole La bronzatura a carbone Qualcuno, dai Qualcuno la vuole Per favore Qualcuno vuole La bronzatura a color carbone Shba-bam! Sia Anche tu la vuoi? Anche tu la vuoi? Dai Eeeh Bam! Dai Dove vuoi andare? Vuoi andare sulla luna? Ovviamente la gente che mi spara Mi innervo dice troppo Facciamogli la minigun, ragazzi Facciamo una strage, raga Contro la polizia Cosa state fai? Eeeh Bam! Ok ragazzi Andiamocene via Nessuno vuole prendere il sole con me Andiamo ragazzi Andiamo Yeah Raga 5 stelle, cazzo Non mi lasciano in pace ora Sì, ascolta Non è che avresti da Lasciarmi il Il nada Il nada Perché mi stanno Sparando a pressione Il trattore Bello Bello Dai Bisogno di capire Che si comanda qui Beh ragazzi Queste armi Le vorrei troppo Su GTA Online Vamos Sportello Bello Lo sportello Che ca... Vabbè Scappiamo raga Beh bello Un pezzo di ferro Che... Vabbè E ora ragazzi Mi avete rotto i coglioni Vi prendo a pugni Vi prendo a pugni Rrrrra Da da Cosa stai facendo? Cosa fai anche tu? Eh? Non pigliarmi Brutti stronzi Brutti stronzi La pagherete? Pigliateli in faccia Bruta puttana Pigliatela Curre contro la polizia Di Los Santos Sbavam E sono morto E ovviamente Finisce la mia Invulnerabilità Cioè non posso essere Ero vulnerabile In questo momento Regà Ehi bella La vuoi fare una foto con me? La vuoi fare una foto con me? Dai Ciccia Perché non vuoi fare la foto con me? Mi fai nervosire Ma mi tocca darti un pugno Bam E ovviamente mi scompaiono i poteri Cristo santo Dai fuori dai coglioni Ragazze Una foto con me? Ragazze Una foto con... Tu Ciccia Con il capellino Che sei molto bellina Voglio una foto con te E ora me la faccio Una foto con te Brutta stronza Così impari la prossima volta A non cagarmi Allora Ok Facciamo una foto Allora Dai Una bella foto insieme Zia Dove sei? Ecco Di bellissima Fai Cheese Guardate che bella foto ragazzi La mando a Trevor Sicuramente E anche a Michael Giusto per farla Basta Basta la foto C'è una tipa di animale C'è una tipa di animale Rianimatela Tu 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 Vieni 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 Scendi scendi Fuori dai coglioni Oh Mai ragazzi Mai l'avesserò fatto Questa È Sparta Sparta Questa È Sparta Che schifo Sparta Boom Spapabam Boom È totalmente forte ragazzi Oh Questa È Sparta Buf Basta sparare da me Non dovete più spararmi Brutti stronzi Vamos Scappiamo ragazzi Con questa Scappiamo ragazzi Mi hanno ucciso Cristo Disattivato L'invincibilità Che balla Ehi Sono tutti al cinema Ragazzi Andiamo anche noi al cinema Dai Qualcuno di voi Vuole prendersi un biglietto con me Ciccia Tu vuoi prendersi un biglietto con me Dai Da che vai Non scappare Non scappare Zia ti sto per raggiungere Zio ti sto per raggiungere Zia Quello che cazzo sei Saltiamo Mamma mia Franklin Pronto per le olimpiadi Ragazzi È pronto Saltiamo Mamma mia Salta in lungo Cazzo Porca puttana Dove Scappi cazzo Babam Dovrebbe splattergli la testa Ma vabbè Bellissimo ragazzi Ragazzi E vieni polizia Babam Buf Ecco qui qui Venite ragazzi Vi abbronzo tutti oggi Bello Signora Si calmi Mamma mia ragazzi La mira del cura Non delude mai No L'ho finita Lanciareti Boom Almeno qui ragazzi L'RPG rimane dritto Cosa No ragazzi No ragazzi Vieni qui Vieni qui Caschetto di merda Tu dove vai Dove scappi Non andare in piazzetta Non andare in piazzetta Non andare in piazzetta Vieni qui Babam Cosa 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 Smettete di spararmi Dove sei scappando Dove stai scappando Sti elicotteri Mi stanno infastidendo Malopra Prevasiva Anche tu Oh yeah Buttati tutti giù ragazzi Ancora due minuti di Sicuramente di Possibile vita Spam Folle e coglione E' bella Lagata E vieni E prendimi in volo Beh bello Giusto Non è che fai un bel Allungo E gli dai un bel pugno in testa No Cosa Stai facendo Beh ragazzi E' ora di scappare via Manca poco Buttiamo giù Questi ultimi stronzi Tu vuoi colpo? Il colpo di grazia Uno due tre Bam Nelle gambe Voglio una macchina Cosa Aspetta di spararmi Cazzo Anche tu Andiamo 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 Via con la macchina Bella Polizia Allora Andiamocene via Speriamo le luci Mi stanno già infastidendo Bam Basta A picchiarmi Ci sono una macchina normale ragazzi Un RPG E l'elicottero Fuori dai coglioni Eh si salva l'elicottero Virata è perfetta Ma questa volta non si salva ragazzi E ora raga E' arrivato il punto forte La minigun Ovviamente mancano 38 secondi ragazzi 38 secondi E mi inculano Scappiamo raga Scappiamo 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 Bam Fuori dai coglioni Il pugno Esplosivo De Franklin Il più forte di tutti Raga Cazzo Devo Devo Farmi Tuning Devo fare Super tuning Lui Franklin Tuning Gatto Dai Franklin Un saltino Bravo No Bravo Franklin Hai capito Dai Franklin Dai che ce la facciamo scappare Dai Franklin Dai Grande Franklin In cura No ragazzi Sono senza invincibilità Ragazzi sono senza invincibilità Wow Bello E poi a Franklin Franklin Resisti Franklin Franklin resisti Non morire Franklin sei in tutti noi Franklin sei in tutti noi Ammazzali tutti Franklin Dai raga dai Dai Franklin Franklin è una maratona Devi scappare Devi scappare Ammazzare Stada dan Bello Sto colpendo il cemento lì ragazzi Franklin salta vai Prova a chiapparlo No Non ce la fa Franklin ragazzi Non ce la fa Vai Franklin Prova a beccare l'elicottero Non ce la fa ragazzi Non ce la fa Franklin prova ancora No Franklin non ci vuole provare Non ci vuole provare Dai Franklin Dai Dai che sei in tutti noi Dai che sei in tutti noi Ma che cosa stai facendo Dai Franklin Nasconditi Sì Così non ti vedrà mai Oh yes E siamo nascosti ragazzi La polizia ci sta cercando Ragazzi stavamo a rendere 5 stelle Brutti stronzi Non mi avrete mai O mi avrete Ma più tardi Bello Mi ammazzano subito ragazzi E vabbè Dai Spero che comunque sia Queste puttanate Vi siano piaciute Quindi ragazzi Che dire Spero che il video vi sia piaciuto Iscrivetevi Commentate Mettete mi piace Se ovviamente avete pensato La performance Di Franklin Versione Superman Versione Super mafioso E che dire ragazzi Ci vediamo alla prossima Ciao raga Ciao raga Ciao raga Ciao raga Ciao raga